Se non correvo non avevo problemi Se non correvo non avevo problemi non ero qua Qua si festeggia il Natale Con grandi toni Naturalmente Naturalmente noi si va di corsa Nel regno del Beppe La strada è nostra Vado a chiudere le strade Beppe Oh hanno messo le luci eh Oh che bello Oh forse ci sono sempre stati Ma il Beppe non si è mai accorto Ma viene pronta la pista a sesta Devo dire Sta facendo rispetto vicino a quella mia Si Devo provare assolutamente Inoltre Sta facendo il rischio di mettere Un'altra parte E poi faccio il selfie A destra eccoci nel Bosco Incantato con due polletti, due elfi di Babbo Natale sempre dritto pota no dai facciamola non si può non fare la scalinata qua giustamente per prepararci al panettone domani le lasagne non hanno che non le mangio si sale si sale e per gli affissionados del piede d'oro questa vi dice qualcosa? no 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 c'è griglia c'è griglia destra un chilometro, neanche il setadio non poteva mancare il giro panoramico col toni nella nuova pista adesso che l'anno prossimo mi do i quadrati giriamoci di qua così prendiamo la pista ragazzi dai babbi di mi dai babbi natali dal bizzate e da bergamo anche auguri di buon natale, buone feste prosecco e taragna non deve mai mancare ci vediamo nel 2020 forse dai che devo andare al San Raffaele ecco adesso abbiamo chiamato i pompieri stiamo aspettando il risoccorso che provvederà a riportarci nei nostri loculi va bene va bene Natale l'abbia santificato va bene che dire piano che si stacca no no ma lo sto tirando sono appoggiato grazie grazie grazie